Mammuccia, come stai? Figlia Delle domande che ti sto per fare non vorresti che io te le facessi Per favore non mi ripudiare Sei mai stata con un bello ma stupido? Non mi dire papà perché ci rimarrai molto male Sì, ovvio Sei mai uscito con un altro uomo solo per fare di spetta ad uno? Sì Mamma, tutti e tu li facesti, brava mamma E balli sensuali, magari con papà li facesti? Ovvio Ovvio? Mamma, non mi devi dire per forza sempre sì, puoi anche dire di noi ogni tanto Mamma mia, ci rischiamo ancora Mamma, sento che ci casco Mamma mia Comunque sappi che questo era un gioco perché delle domande così non te le avrei mai fatte Anche sapendo le risposte che mi ha dato ora Io ti ho lasciato andare